Per Stefano Mi piace tacere quando mi parli e con un entusiasmo innocente mi racconti di te e di ciò che vivi. Ogni tua parola è come due gocce di fonte cristallina che raccolgo solerte per costudirle in cuore. Ogni tuo sguardo è il raggio di luce che mi attraversa e mi illumina e che godo del tepone che vada. Ogni tua carezza è il refolo marino che mi raggiunge nell'anima e mi solleva il cuore. Costudisco tutto di te, batuffolo di carne e sangue, dolcezza infinita e pura. E quando avverto il vuoto e la mancanza tua è forte, allora ti raggiungo del cuore e con te resto ancora.